Credo che nel buio più profondo una candela brillerà e vivo perché voglio bene al mondo e a tutto quello che mi dà All'avvento che muove le foglie, all'appianto di un bimbo adesso credo mentre in me è nato l'amore per te, l'amore per te Per te Per te Io mi alzo solo se mi autorizza Non è facile voglio dire farlo dopo il pranzone Vorrei elogiare anche il fatto che canzone la canti sempre meglio Si è evoluta l'interpretazione di canzone Io trovo sconcertante il fatto che quest'uomo abbia partecipato solo a tre festival di Sanremo e che da 42 anni manca il festival di Sanremo Facciamo una petizione per riportarlo a Sanremo Ho già firmato Petite Ora dei ricordi al futuro caro Aldo Perché ci sono un cd ed un libro in uscita giusto? Dunque il cd è uno Cioè dicevi il cd si E il mestiere delle canzoni I libri sono I libri è uno solo Il primo è già uscito Sì Quello che si intitola questa è la storia di cui abbiamo visto un passaggio della copertina Sì Mentre cantavo E' già... eccolo qua E' già uscito Ed è il primo di una trilogia di cui sta uscendo il secondo Che si intitolerà Storia Storia di altre storie E cioè il primo comprende il periodo che va dal 1955 al 1969 compreso tutto E il secondo questo appunto si intitola Storia di altre storie va dal 1970 al 1980 Dopodiché ci sarà un terzo di cui avremo un po' per parlare Che coprirà gli altri anni Senti ma il cd è il mestiere delle canzoni Ci sono canzoni nuove Sono canzoni nuove assolutamente Me lo sono voluto regalare perché l'anno prossimo nel 2010 Io festeggerò i 50 anni di matrimonio con la canzone E quindi mi sono voluto fare questo omaggio Senti e allora vogliamo cominciare a festeggiare Sia pure qualche ora prima del Capodanno Sentendo una canzone da questo album Che si intitola Candida Questa si intitola Candida E' una delle 12 canzoni L'album è bellissimo Lo sottolineo perché me lo faccio da solo E sei orgoglioso Non me lo dice mai nessuno E ha... Non è vero Ha una bellissima... Ha una bellissima copertina Eccola qua All'interno c'è di tutto Dai testi delle canzoni Alla partitura di tutte le canzoni La partitura musicale Più tutte le foto del backstage Che abbiamo scattato durante la realizzazione E allora Candida Dombati Applausi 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 Non abbassare a terra gli occhi Non è un peccato questo amore Fa che la mano mia ti tocchi Colga il tuo fiore Lascia che sciolga i tuoi capelli Sarà il vestito tuo più bello Su vieni amore Non tremare Vieni a sbocciare Io non vorrò mai nemmeno sapere Se per avere l'amore che ho avuto E se per dare l'amore che ho dato Tu mi hai stregato E non mi importa nemmeno scoprire Cosa nascondi nel dolce sorriso Se nel tuo corpo si cela l'inferno O il paradiso Se tu sei demone o sei casta Se sei bugiarda o sei sincera Io voglio amarti un'ora e basta Un'ora intera E non coprire il tuo candore Con le tue bianche e dolci mani Non arrossire adesso amore E fallo domani E non mi importa nemmeno scoprire Cosa nascondi nel dolce sorriso Se nel tuo corpo si cela l'inferno O il paradiso Se tu sei demone o sei casta Se sei bugiarda o sei sincera Io voglio amarti un'ora e basta Un'ora intera E non coprire il tuo candore Con le tue bianche e dolci mani Non arrossire adesso amore Fallo domani Fallo domani Grazie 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 Grazie